Una coppia in macchina, gli appartata che sta facendo sesso, dè Lui, dè, lì tutta guantato a lei che la guanta sul sedile Bobo, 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 bobo Dè, sì che dè, godi, godi, puttana, godi, troia Ah, sì, ah, sì Ah, bene, si ributta sul sedile E lei no, amore, ancora, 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 tesoro, ne voglia, ancora, ne voglia, ancora, ne voglia, ancora, ci penso io Sì che dè, gli risalta sopra Bobo, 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 bobo Ah, godi, puttana, godi, godi, troia, godi Godi, ah, bene, boom, e si ributta sul sedile Amore, ancora, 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 ne voglia, ancora, ne voglia, ancora Dammi cinque minuti, mi ripiglio E si rifà anche la terza, non c'è il mio problema Perché ne passano cinque minuti Dai, amore, non ne posso più, non ne posso più, non ne posso più Questo, dè, gli risalta addosso Bobo, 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 bobo Godi, puttana, godi, godi, troia, godi, godi Ah, boom, e si ributta sul sedile Ah, che dè, tutto stanco Amore, tesoro, ne voglia ancora, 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 ancora Ho bisogno, dai, dai, dammela, ancora, ancora E sto dè, ne poi le più tutto sfinito Si gira un secondo al finestrino Vedi, lì c'è uno che cambia la ruota alla macchina Dice, cinque secondi, eh Che chiappa, si riveste, si tira su pantaloni Vada a questo, gli fa, scorta E c'è una troia macchina Che è sposata con un cornuto e la tromba malissimo Io già tre volte la trombo e non ce la faccio più Ma se io ti cambio la ruota e te la vai a tromba Ci stai a fare sto scambio Questo dè Boh, ho voglia Che dè, questo chiappa Mentre lui è lì che cambia la ruota Visto monta la macchina Boh, inizia a tromba questa Dododon, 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 dododon Nel frattempo Arriva una pattuglia di carabinieri Vede sta macchina e uscilla tutta Si fermano Punta la luce Fa, che state a fa? Lui fa E sto a tromba alla mia moglie Carabinieri fa Scusi, non ce la poteva tromba a casa sua in santa pace Eh Ma se lei un puttava la luce Non lo sapevo mia che era la mia moglie Vesta via Scusi, non ce la poteva tromba a casa sua in santa pace Scusi, non ce la poteva tromba a casa sua in santa pace